Quanto odio queste cose! Dobbiamo aprirlo. Noi va bene, smettila di blatterare e apriamolo! Finalmente! Alzi! Forza, addosso! Forza, addosso! Forza, addosso! Forza, addosso! Forza, addosso! a stare ancora al tuo fianco il che il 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 Grazie a tutti Forza, vediamo cosa sapete fare! Addosso! Guarda! Sento puzza di guai Ora sì che si ragiona Grazie a tutti E nessuno si rialzi Grazie a tutti No, non è neppure quello Beh quasi quasi inizio a credere Che la mitica mutatio di Nelumbo Lucifera Sia in effetti mitica E la... Ciao! Spiderman, Lizard è assunto Che la mitica mutatio di Nelumbo Lucifera Grazie a tutti